Avanti, Gesù. Su. Come siamo? Siamo arrivati, non ti preoccupa. Guarda se ne sono ancora. Io scendo. Attento. Io voglio andare via. Vai su, entra in orbita. Su. Andiamo, su, sai che da qui domineremo tutta la spiaggia. No, io da su non ci salgo perché soffro di vertigini. Lo sapete? E poi sono raffreddato, sono raffreddato. Vedete se vatti inizioni. Sì, ieri di calci. Piano, piano. Come siamo? Su. Hai visto? Piano, piano. Mi sa che siamo saliti qui troppo tardi. Non vedo nessuno. Ma... Porca loca. Eccoli lì. Aspettaci qui, andiamo. Sì, andiamo. Su. Non ve ne andate. Dai, Giro. Vieni, vieni. Ma che faccio qui solo? Ti vedi un po' di sole? Ma che sono? Sono allergico al sole. Ho le vertigini. Io sono nel deserto. In mezzo al trampolino. Da solo, che faccio? Permetti un giro. Aiuto! Chi è? Mamma mia, fermo! Non mi tocchi, non mi tocchi! Ma che fa? Non si duffi. No, chi ha capito? Io voglio scendere. Ma questa è la via più breve, no? Non lo so, ma io ho paura. Soffro di vertigini. Mi lasci parlare. Mi permesso, passo di qua. No! No! No!